Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Cortone acetato Teopharma. Ultimo aggiornamento. 6 novembre 2021. Cos'ha cortone acetato? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere cortone acetato durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'ha cortone acetato? Cortone acetato ha un farmaco a base del principio attivo cortisone acetato, appartenente alla categoria degli corticosteroidi e nello specifico glicocorticoidi. È commercializzato in Italia dall'azienda Teopharma. Cortone acetato può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Cortone acetato 20 compresse 25 mg. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Teopharma. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: cortisone acetato. Gruppo terapeutico: corticosteroidi. Forma farmaceutica: compressa. Indicazioni: affezioni di interesse reumatologico come terapia aggiuntiva per la somministrazione a breve termine, per far superare al paziente un episodio acuto o una riacutizzazione. In artrite reumatoide, casi particolari possono richiedere una terapia di mantenimento a basse dosi, tenosinoviti acute non specifiche, borsiti acute e subacute, artrite gottosa acuta. Malattie del collageno: durante una riacutizzazione o come terapia di mantenimento in casi particolari di lupus eritematosus sistemico, cardite reumatica acuta. Affezioni dermatologiche: pemfigo. Forme allergiche: per controllare condizioni allergiche gravi o debilitanti non trattabili in maniera convenzionale. Asma bronchiale, dermatite da contatto, dermatite atopica. Malattie oftalmiche: processi infiammatori ed allergici cronici ed acuti gravi che coinvolgono l'occhio ed i suoi annessi. Neoplasie, solo a scopo palliativo. Leucemia e linfomi negli adulti, leucemia acuta nell'infanzia. Condizioni che richiedono una terapia ormonica sostitutiva, compreso il morbo di Addison, l'insufficienza surrenale acuta, la sindrome di Waterhouse-Friderichsen, l'insufficienza surrenale postoperatoria. Malattie gastrointestinali: come coadiuvante nel trattamento della colite ulcerosa, sprue intrattabile, enterite regionale. Posologia. La posologia non dipende tanto dalla diagnosi specifica, quanto dalla gravità, dalla prognosi, dalla durata prevedibile della malattia e dalla risposta individuale. Le posologie seguenti, basate sulla esperienza clinica, possono servire di orientamento al medico ed essere adeguate al caso singolo a parere del medico. Le compresse devono essere somministrate ripartite in 2-4 dosi al giorno. Poliartrite cronica primaria, asma cronico, malattie croniche e altre forme croniche di solito non letali. Dose di attacco: 80-100 mg al giorno finché copyright non si ottiene risposta soddisfacente, di solito per 1 o 2 settimane. Dose di mantenimento: ridurre gradualmente la dose di attacco di 5-15 mg ogni 4-5 giorni finché copyright si raggiunga la minima dose adatta di mantenimento giornaliero, di solito 50-75 mg. Asma stagionale grave, malattie oculari acute circoscritte ed altre forme morbose circoscritte. Primo giorno: 200-300 mg. Secondo giorno: 100-200 mg. Terzo giorno: 100 mg. In seguito ridurre gradualmente e infine sospendere. Nei processi infettivi dell'occhio associare terapia antibiotica. Reumatismo articolare acuto ed altre forme morbose acute ingravescenti o ad evoluzione fatale o sfocianti in un danno organico permanente. Dose di attacco: primo giorno, fino a 400 mg. In seguito 200 mg al giorno finché copyright si ottiene risposta soddisfacente. Dose di mantenimento: ridurre gradualmente a 100 mg o meno al giorno finché copyright la remissione sembri probabile. Riprendere il trattamento se si ha ricaduta. Lupus eritematoso disseminato, pemfigo e altre malattie prolungate o ad esito solitamente fatale. Dose di attacco: primo giorno 400 mg OPA. Poi 200 mg OPA al giorno finché copyright si ottenga risposta soddisfacente. Dose di mantenimento: ridurre gradualmente a 100 mg o meno al giorno. Continuare indefinitamente o finché copyright la remissione sembri probabile. In seguito sospendere gradualmente. Riprendere per il trattamento in caso di ricadute.
stato asmatico, sindrome di Waterhouse-Friderichsen, edema della laringe, episodi acuti del lupus eritematoso disseminato e altre condizioni acute minaccianti la vita. Nei primi giorni 300-450 mg OPA, poi ridurre fino al dosaggio di mantenimento o sospendere. Morbo di Addison su renectomia. 10-20 mg o talvolta di più al giorno associando 4-6 g di cloruro di sodio o 1-3 mg di desossicorticosterone acetato. In occasione di crisi, interventi chirurgici o altri importanti stati di stress. 100-300 mg OPA al giorno finché copyright l'insolito stress non sia superato e sia ripresa la normale alimentazione. Controindicazioni: tubercolosi, ulcera gastroduodenale, psicosi, infezioni micotiche sistemiche, herpes oculare simplex, anastomosi intestinali recenti. Sebbene la tubercolosi, le anastomosi intestinali recenti e l'herpes simplex dell'occhio siano controindicazioni quasi assolute, l'uso del cortisone acetato ha giustificato qualora si trattasse di una malattia minacciante la vita o la vista, che sia suscettibile alla terapia con questo ormone. Ipersensibilità a questo farmaco. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. È opportuno impiegare la posologia minima necessaria per il controllo della malattia, attuando una graduale riduzione posologica non appena questa sia possibile. Posologie medie o alte di idrocortisone o D, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. I farmaci che inducono gli enzimi epatici come fenobarbital, fenitoina e rifampicina possono aumentare la eliminazione dei corticosteroidi. In questo caso può essere necessario aumentare la dose di corticosteroidi per, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere cortisone acetato insieme ad altri farmaci come Eurosaluneb, compresse rivestite a euro, Euroscatrud a euro, Euroslobidur, compresse rivestite a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide accorda a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide doc generica a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide ega a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide milana a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide Sandoza a euro, Eurosnebivulolo idroclorotiazide Teva Italia a euro, Eurosnobizide, compresse rivestite a euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere cortisone acetato durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere cortisone acetato durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Non essendo ancora disponibili studi adeguati sui corticosteroidi in relazione alla riproduzione umana, l'impiego di questi farmaci in donne in gravidanza, nelle madri che allattano o nelle donne in, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Non interferisce sulla capacità di guidare e sull'uso di macchine. Effetti indesiderati. Esami diagnostici. Ritenzione di NA, ritenzione di liquidi, insufficienza cardiaca con gestizia in pazienti predisposti, perdita di K con conseguente alcalosi ipocaliemica. Ipertensione con insufficienza cardiaca con gestizia. Patologie del sistema muscolo, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non sono disponibili dati di sovradosaggio nell'uomo. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Cortisone acetato ha un corticosteroide surrenale con attività glucocorticoide ed alcune proprietà mineralcorticoidi. I glucocorticoidi sono steroidi adrenocorticali che si possono trovare sia in natura che sintetici. Essi, proprietà farmacocinetiche. Il cortisone acetato, ha facilmente assorbito dal tratto gastrointestinale e viene rapidamente convertito nel fegato al metabolita attivo idrocortisone, cortisolo. L'emivita biologica del cortisone ha solo circa dati preclinici di sicurezza. Non si prevede che cortisone acetato abbia effetti genotossici o carcinogenici di alcun tipo, sebbene non siano stati condotti studi specifici che lo dimostrino. Elenco degli eccipienti. Ogni compressa di cortisone acetato contiene eccipienti: lattosio, amido di mais, magnesio stearato. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.